Bravo, bravo, bravo. Ci sarebbe al corso fino a marzo. Tre, due, go! Dio buono, Dio! Dio buono! Vediamolo! Tira, tira! Bravo, bravo, bravo! Stiamo a fare, va bene! Tira, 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 tira... Certo, tira, tira! Bravo, bravo! Pacia, passa! Tira! Bravo, bravo, bravo! Dio, Dio, Dio! Vai, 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 vai! Dio, Dio, Dio!